E 5, 6, 7, 8! Dance Explosion. Dal 16 al 25 maggio 6 appuntamenti imperdibili nel segno di Expo 2015. Danza neoclassica, dinamica, contemporanea. Acquista un mini abbonamento per 3 spettacoli a €30. Vai su www.teatromartinit.it oppure chiamalo 02 36 58 0010. Al Teatro Martinit ti aspetta Dance Explosion, la rassegna di danza dal linguaggio universale. E 5, 6, 7, 8!